Sesto Folk 2014 Sabato 5 e domenica 6 luglio torna il Festival Internazionale del Folclore Città di Sesto Calende Quarta edizione Un grande evento atteso ogni anno con iniziative per grandi e piccoli importanti gruppi folk provenienti da tutto il mondo una mostra mercato enogastronomica e dell'artigianato aperta dalle ore 10 alle 24 e naturalmente canti, balli popolari spettacoli teatrali, artisti di strada e concerti con tutti i negozi, i bar e gli alberghi aperti e illuminati fino a tardi Sesto Folk 2014 Sabato 5 edizione dei gruppi folkloristici internazionali presentano Maragoi e direttamente da Colorado Cafè Max Pieriboni Domenica 6 alle 20 e 30 in Piazza Re Cristoforis concerto tributo a zucchero alle 21 in Piazza Mazzini ballando sotto le stelle balli di gruppo liscio e latinoamericano e alle 22 e 30 elezione finale di Miss Folclorina e Miss Sesto Calende Sesto Folk 2014 a Sesto Calende vi aspettiamo x OUTRO x Grazie a tutti.